Le previsioni meteo in Sicilia per domenica 22 settembre di Globus Television. Domenica, pressione in diminuzione, giornata contraddistinta da un tempo asciutto. Nuvolosità diffusa sin dal mattino, occasionali piovaschi. Temperature massime fino a 26 gradi, valori notturni in leggera diminuzione. Mari. Mar Tirreno da poco mosso quasi calmo, Mar Ionio poco mosso, stretto di Sicilia da poco mosso a mosso.